Si chiama reddito di base universale, garantito cioè a tutti, indipendentemente dalla situazione del reddito familiare. Si tratta di un assegno di 500 euro mensili e della durata di 2 anni, che verrebbe assegnato a tutti i giovani tra i 18 e i 26 anni con diploma o laurea, con gli stessi che dovrebbero nel frattempo essere iscritti agli uffici di collocamento, in modo da aumentare il tasso delle persone in cerca di lavoro e quindi il potenziale di crescita dell'economia. È tra i punti previsti nel DEF, il documento di economia e finanza appena approvato dal governo. Sulla carta un provvedimento che dovrebbe aumentare anche gli spazi di flessibilità europea e che naturalmente riscuote il favore anche dei pentastellati in regione. Siamo soddisfatti di questa iniziativa perché la questione lavorativa dei giovani è importantissima e improcrastinabile e bisogna trovare una soluzione al più presto. A tal fine è necessaria una riforma sui servizi per l'impiego, provvedimento già in atto in regione. Ieri qui in regione abbiamo approvato una norma che fa tornare alla regione Veneto la competenza per quanto riguarda il lavoro e l'occupazione. Noi al governo stiamo sostenendo questa iniziativa che va a favore appunto del rinnovamento di centri per l'impiego che fino ad oggi hanno trovato lavoro a poche persone che magari erano da efficientare, e quindi ci auguriamo che in futuro ci siano dei risultati migliori di quelli che ci sono stati fino ad oggi.